So, basically, when this came up, I wanted him to translate the poem from Italian to English, or worse, to Dutch. But you have good friends among your partners, so I'm going to just read it for you, and there's going to be comments in English and pictures. And, right, per gli italiani, per esempio Daniele, gli amici, questa è espressamente per voi. So here you go. Nel mezzo degli studi naturali, risolse il nostro eroe voler migrare dell'alto loco che gli diede i natali. E come quel che orfano del mare, ripudia il lago, vive il suo logato, così per me rimpiangere le care cime bianche che il retro si è lasciato, a me tenesse l'anda scura e piana. Pur aveva il cor divino il fiato, quando è partì di patria sua montana, giungendo infin di bicicla a cavallo, laddove birra impera sovrana. Those who have seen Cockney, the Danish thesis, you might have noticed that mountains were on the front cover, and it's not by chance. And it's been quite a dramatic change of landscape from to Holland. This is meant to be a small map of Groningen, including the most important geographical element. Of course, besides the change of landscape, there's also been a change of social habits, mainly because he went from the country of wine to the country of beer. It had profound consequences for his life as we know it. The cholesterol. So what happened? Da bruno si fa giallo, gonfiosi il ventre, e il gomito mancino al banco del pintelio fece il callo. Quando ambe le ginocchia ed il bacino dell'alcol in balia come d'un'onda non valgono più per reggerlo supino, allora appoggia il vaso d'acqua bionda sull'adipero rotondo. E ad occhi chiusi sorride sotto i baffi a notte fonda. And who would agree that these two pictures, this image of Daniele is the image we will always remember him for. His eyes half closed and possibly unconscious of where he is at the moment. Seemingly holding a beer, and please note this picture was not modified in any way. He holds the beer, but the beer is actually not there physically. So, and he wasn't alone, of course, in this contest. Né sono i suoi compari meno usi che non sia lui ai fatti di diretti. Al pari suo del meridione s'usi cercando verso nord maggiore effetto. È amante delle donne e del clamore, del rider, bere, manducare, schiere. Codeste medicina tutte l'ore, il fungo d'anestetico locale, che alleva i patimenti del suo cuore, struggentesi fra fede lavorale e il dolce amor che patria a distanza. I think here he finally deserves a big applause for enduring not only being far from me, but being on the map here too. Se mai in bici a tuffo in un canale, o peggio d'ospedale in una stanza, le sue serate brave ha terminato, lo deve in gran misura alla costanza di quei che per infausto fatto compartono sua amicizia e a sol già alto intero e salvo l'hanno rincasato. Legati a lei dal gusto per il malto. Che svela sotto il guscio di basalto e il magma che gli voglio dentro il petto, gli amici suoi sono gente da ogni loco, riunita sotto il Groningen Hotel. Now comes the part about his real passion. Se avete il personaggio messo a fuoco, in chiara luce avete sua visione, stupirvi non potrà nemmeno un poco,
che scelse la prometea missione di sviluppare da sé un'ottica nuova. Se Gloria tenne in fondo all'attenzione, fu solo superando dura prova di mettere a tacere il malumore dell'ansia mai domata che in lui cova, come anche seppe Paolo buon pastore, di mai sapersi far o lasciar stare. E adesso che di nuovo sei dottore, ricorda sempre quelle facce care che volte lieti tanti lunghi anni con tre trascorsi fra il filosofare e l'esperir che reca mille affanni. Nel loro disgusto ti manifestaro per le zappate aspre di malanni, che uscir soleno dallo zaino amaro recante le tue scarpe per la roccia, o dalla cella se hai fatto non raro dimenticati di farti la doccia. Con Ramunas, compagno di cammino, la sfida citazioni presto sboccia. Tommaso Fulvo e Arian l'Aquilino meriterebbero forse ognuno un busto per tanto sopportarti da vicino. Se Tebber tosto a schermo fu con gusto, Simone e Pato è l'uomo del salume, e fu soltanto il contraccambio giusto a quel beffardo e cinico tuo acume che il tuo sorriso ironico accompagna. Or dove a che risplenderà il tuo lume?